fa qualcosa in più. Invece dobbiamo metterci quel quid in più. Ancora Bici in battuta sul 3-0. Apertura di Mazzini, ancora per Repice, questa volta è buono l'attacco di Michelis, salva ancora. Free ball per Perugia, palla a Fiore, la prima palla di Manu, punto, Manuela Fiore, Perugia si sblocca. A noi non ci è sembrato proprio. Ora Bici ancora in battuta, però non facciamoci annichilire da questo, palla ancora verso Repice, vittoria Repice, punto Perugia che prova il miracolo. 24-21 Mondovì. Lotti batte su Rivero che risponde presente, apertura per la solita Bici e il Brira Bici. 25-21, 1-0 Mondovì. Qualcosa in più, dobbiamo crescere. De Michelis cerca di nuovo la palla verso Lotti che risponde presente, apertura questa volta su Manuela Fiore, toccata in difesa Manuela Fiore, ancora Gian Pietri, due tocchi, punto Mondovì. Ha cercato un colpo veramente veramente difficile e non è riuscito. Rebora ancora in battuta su Gian Pietri che risponde presente, non può nulla però Mazzini che deve solo appoggiare di là, palla verso Bici che picchia, Mazzini difende male, Fiore deve rincorrere la palla, alzata verso Lotti. Per la battaglia del prossimo sarà una battaglia il terzo set, perché Perugia vuole portare via punti come detto all'inizio. Parla Rivero in due, Rivero chiude il set, 25-19, 2-0 2-0 per Mondovì. Un ottimo opposto, Biganzoli al servizio per Mondovì, Gian Pietri risponde ancora presente, alzata per Zuleta, copertura di Lotti, murata Zuleta, punto Perugia. Incredibile, fischiato un fallo a Mondovì, incredibile. Manu Fiore in battuta, buona battuta, Biganzoli risponde però presente, De Michelis apre per Rivero, difesa da Alice Giampietri, Rimoldi alza per Rachele Mancinelli, Rachele Mancinelli passa ma difesa ancora del libero di Mondovì, Rivero sopra le mani del Costa Magna, Barbolini riceve, Rimoldi alza in palla per Fiore, toccata la rete da Fiore, quindi difesa facile per Mondovì. Bici chiude la partita, la chiude lì Bici, 3-0 Mondovì. Perugia perde anche questa volta in casa, non riesce a sfaratare il tabù.